Negli Stati Uniti un nuovo caso di uso eccessivo della forza da parte della polizia è costato la vita ad un cittadino afroamericano accaduto nel Michigan. I fatti risalgono al 4 di aprile. Come per George Floyd sono state le immagini di un cellulare a testimoniare come la gente abbia sparato mentre il 26enne Patrick Lyoya era disarmato e già immobilizzato a terra. Lo state vedendo, il poliziotto è stato sospeso, ma la famiglia e i legali della vittima promettono battaglia. Nella serata di ieri molti sono scesi in piazza al grido "niente giustizia, niente pace". Scritte fasciste e omofobe sono comparse nell'ufficio di un rappresentante